So che ho scontentato qualcuno in questo, però è uno degli obiettivi che ho detto a tutta la squadra, vogliamo arrivare a questo, no? Perché secondo me questo è un segnale per chi lo vuol cogliere in una certa direzione, insomma, perché abbiamo bisogno ancora di fare molti passi avanti sul fronte della parità di genere. Sono pieno come una nave cargo io. Ho buono 5 euro. Canne promosso. Devastante. Boga buga, benedetto dal Signore. Buongiorno a tutti e bentornati al podcast del Borgo Ruga Yes Bless. Siamo qui oggi con il candidato sindaco Renzo Trevisin. Buongiorno Renzo. Buongiorno a voi e grazie per l'invito. Grazie a lei di essere qui oggi. Buongiorno Renzo e grazie, come diceva Tommaso, per essere qui oggi in questa per noi novità, e cogliamo l'occasione del nostro podcast per fare un qualcosa di nuovo per il nostro comune, e cogliamo l'occasione anche per, viste le future prossime imminenti elezioni comunali, di avere ospiti qui tutti i tre candidati. E siamo felici che abbiate accettato, e tu in primis abbia accettato con buona volontà di presentarti al pubblico del podcast, e speriamo anche del comune, insomma, il più ampio possibile, e basta. E speriamo che sia un'occasione per te e per noi di farci conoscere, soprattutto per un lato umano e non estremamente solamente politico. Insomma, siamo qui per candidarci per una lista, siamo qui come persone che vogliono bene al proprio comune, per cui siamo qui per farci conoscere, esatto, quindi sarà una chiacchierata informale, ecco. E infatti come prima domanda, se lei si presenta appunto vita privata, appunto, hobby, famiglia, lavoro, ecco. Va bene. Beh, intanto ringrazio nuovamente voi per questa iniziativa che ritengo sia veramente lodevole e vi rende onore, anche perché presentare i tre candidati sindaci penso che sia una bella cosa per la nostra popolazione. È un onore. Grazie. Beh, per quanto riguarda la mia presentazione, io attualmente sono pensionato e la mia attività lavorativa si è svolta prevalentemente in due settori, uno quello dell'insegnamento, in particolare con i ragazzi in difficoltà, cioè io per 30 anni ho lavorato nella scuola fuori dalla scuola, come usavo dire quando qualcuno mi chiedeva. E cosa vuol dire questo? Vuol dire che pur lavorando con il Ministero della Pubblica Istruzione, però si prendevano i ragazzi che abbandonavano la scuola, quindi in dispersione scolastica dai 16 anni in poi, e che per farli rientrare in formazione, perché se non si ha un minimo di formazione voi sapete bene che il futuro lavorativo diventa molto precario, molto difficile. L'altra cosa erano gli adulti che volevano ritornare in formazione. Di questo mio periodo di attività nel mondo della scuola, gli ultimi 15 anni li ho fatti al carcere minorile di Treviso, con i ragazzi che stavano là, soprattutto facendo dei progetti di formazione con enti formativi che non sto qui a citare, ma della nostra città, insomma, e non solo, e anche per l'inserimento poi una volta che uscivano dal carcere, perché potessero proseguire o la formazione o si inserissero nel lavoro. Poi io come formazione ho una laurea in scienze forestali e quindi in questo ambito sono stato all'interno dell'ordine dei dottori agronomi forestali della provincia di Treviso per diversi anni come segretario. Attualmente sono presidente dell'ordine e anche di tutta la federazione regionale degli ordini dei dottori agronomi forestali del Veneto, quindi non dico quotidianamente ma settimanalmente ci confrontiamo con la regione Veneto per quelle che sono tutte le attività e i bandi che la regione emana nei confronti del mondo dell'agricoltura e delle foreste e dell'ambiente e della nostra montagna. Su questo fronte ho lavorato anche come libero professionista, soprattutto nell'ambito della pianificazione territoriale e nell'ambito della manutenzione, progettazione e realizzazione di verde pubblico, parchi, giardini e quant'altro, anche e soprattutto molto parchi storici.
Ecco, questo per la mia professione. Poi ho 2 figli, una moglie che è sempre a casa, che mi supporta e mi sopporta. Come tutti i mariti. Esatto. I miei 2... Come? I figli grandi, sì, so che uno ha fatto le medie con te, adesso lui è medico e lavora in ospedale qui a Treviso, e mia figlia, che Chiara, invece, lavora al Muse di Trento, che è, dove si occupa della progettazione delle mostre che vengono fatte, quindi adesso è diventata dipendente fissa della provincia di Trento e si occupa di queste cose, che è la sua formazione. Insomma, lei ha sempre lavorato nella divulgazione scientifica e si è formata su questo. Ma scusi, le mostre sono mostre d'arte? Sono mostre... No, mostre in ambito scientifico, ok. prevalentemente questo, perché lei ha una formazione in questo ambito qua. E questo per quanto riguarda un po' la mia famiglia. Poi i miei hobby, le mie interessi. le mie passioni. Quali cose che ci interessano di più? Allora, Interessa tutto, ma insomma. la montagna, Ok. da buon forestale, insomma, non posso Esattamente. non amare la montagna, e anche la coltivazione dell'orto. Allora, a me piace molto coltivare l'orto, no? Io ho 2 orti, uno ce l'ho qui a Ponzano e uno ce l'ho su in montagna, e quindi mi dedico. Montagna dove? Adesso qui dico il nome di un paesino che pochi conoscono, perché è un paesino molto particolare. Siamo in Val del Boite e il paese si chiama Vinigo. Lo conosco bene. Come fai a conoscerlo? Abbiamo una casa vicino, quindi ci passo spesso. Ecco, che è un paesino molto caratteristico, e anche ha un prodotto tipico dal punto di vista orticolo, che è il cavolo cappuccio di Vinigo. Per chi non lo conosce, a metà ottobre c'è sempre la grande festa per il cavolo cappuccio, che è un prodotto riconosciuto poi dalla regione Veneto e di cui si trova traccia documentale fin dal 1600 nella letteratura e nei documenti, insomma, storici di questa coltivazione. Ecco, quindi questi sono un po' i miei hobby, le mie passioni, e l'altra è quella di dedicarmi qua nella politica, al nostro territorio, e in una visione di mettersi a disposizione della comunità. Certo. Ecco, quindi questa è un... Infatti qui viene anche la domanda successiva, ecco, cosa l'ha spinta a candidarsi come sindaco? Allora, io ho già maturato un'esperienza come vice sindaco dal 2014 al 2019, quando c'era l'allora sindaco Monia Bianchin. Allora mi occupavo di cultura, istruzione e lavori pubblici, visto la mia formazione tecnica e scientifica, insomma, su questo fronte. E attualmente sono consigliere comunale di opposizione. Che cosa mi ha spinto? Mi ha spinto quello che sempre mi ha spinto a dedicarmi alla comunità, cioè quello di prendermi cura delle persone. Questo è un mio tratto caratteristico, lo dicevo prima, nell'ambito della scuola, quello che ho fatto, no? Cioè gli ultimi. Infatti qualcuno mi diceva, quando lavoravo in carcere, diceva, ma te chi te lo fa fare di andare a lavorare in carcere? E io rispondevo sempre, ma e se questi qui non si occupa qualcuno della formazione e del recupero di questi, cosa ci troviamo poi fuori nella società? E quindi che cosa? Perché credo che sia anche un motivo, cioè, di orgoglio anche lavorare con queste persone, perché dopo cioè, si può vedere anche tutta la crescita e anche che maturano un certo interesse su, appunto, nella scuola, nella cultura che magari inizialmente non hanno. Certo. Sì, questo sicuramente, perché poi alla fine, no, io penso che i giovani siano sempre comunque un terreno fecondo, no? Un terreno in cui si può investire, in cui si può seminare, e poi qualcosa si raccoglie sempre, no? Ma se non si investe, non si semina, è difficile poi raccogliere, no? Ecco, quindi questo. E dopo, perché penso anche che l'ambiente, il territorio sia un valore da conservare, no? Cioè noi abbiamo questo pianeta, ne abbiamo uno solo, non è che ne abbiamo tanti, no? E lo dobbiamo, ce l'abbiamo in prestito, no? Come dice Papa Francesco, e lo dobbiamo conservare e consegnare alle future generazioni, no? Allora, quando andiamo a toccare alcuni temi, l'acqua,
Se pensiamo al problema dell'acqua, no? Qui noi siamo fortunati, ma abbiamo un grosso problema che è la cava Morganella che lavora in falda, no? Quindi perché avevamo espresso un parere contrario a questa ulteriore escavazione? Perché non possiamo mettere a rischio l'acqua potabile, no? Certo. L'acqua, l'aria, l'ambiente, quindi il problema sapete che la pianura veneta assieme a quella lombarda è uno dei territori più inquinati, no? Dal punto di vista dell'aria. Quindi queste sono cose, e poi anche la salvaguardia del suolo, perché poi se noi continuiamo a consumare suolo e a cementificare, dal punto di vista idraulico magari siamo in un territorio fortunato perché è molto permeabile, ma dal punto di vista del consumo di suolo poi cosa ci ritroviamo? Cioè io sto pensando, io vengo da un'azienda agricola, mio padre aveva un'azienda agricola, quindi dico, se continuiamo a mangiare terreno agricolo, noi poi ci ritroviamo con una limitatezza di terreno agricolo, no? Perché poi è quello che dà da mangiare. Quindi anche nella coltivazione di questi fondi, io conosco diversi agricoltori anche nel nostro territorio, che in questi giorni sono andato anche a trovare alcune aziende, eccetera, dico, ma anche per il ruolo che io ho come dottore agronomo, dottore forestale a livello regionale, no? Quando andiamo a confrontarci con la regione sull'uso anche di alcuni prodotti in agricoltura che dovrebbero facilitare e conservare quello che è i beni che noi andiamo a mangiare, cioè il nostro cibo, cioè salvaguardare e la salute. Bravo. Tu lavori in un certo settore che sai bene, no? Ecco. E quindi questo è dopo quello che mi preme è quello di coinvolgere i cittadini, no? Perché secondo me non possiamo non coinvolgere i cittadini. Noi l'abbiamo provato fra il 2014 e il 2019, è una fatica perché spesso qualcuno pensa solo a se stesso, no? E anzi molti pensano, e invece bisogna riuscire a coinvolgere, e dopo un'amministrazione deve essere trasparente, cioè non può essere che se un cittadino ti chiede una cosa tu non sei in grado di, non tanto di dargli una risposta, ma di metterlo di fronte a quelle che sono le opportunità che può cogliere sia all'interno dell'amministrazione ma anche al di fuori dell'amministrazione. Quindi, e coinvolgere soprattutto i giovani, perché se non facciamo crescere, e voi qua siete tutti giovani, no? E vi ringrazio anche di questo, secondo me questa cosa, più o meno giovani, ma secondo me questa vostra proposta nasce dal fatto che voi siete giovani, insomma, ecco questo. E quindi penso che sia importante far partecipare i giovani, insomma, e farli crescere anche in una partecipazione alle responsabilità della scelta della vita dei nostri territori. Sì, che poi sono quelli che dopo ovviamente andranno a rimpiazzare anche le generazioni precedenti, e quindi è giusto iniziare a costruire le generazioni future. Cin cin. Sì. Proseguiamo. Mm-hmm. Vai, Tommy. Beh, allora, sempre ritornando un po' sull'ambito personale, volevamo capire magari 2 pregi, 2 difetti suoi. Ecco. Allora, su questo fronte qua, partiamo dai pregi. Allora, dico già difetti, non vogliamo tipo lavoro troppo, queste cose. Contare. Esatto, che diventano pregi. Allora, come pregio, io sono sempre ottimista e vivo in serenità, cioè nel senso che nei rapporti con le persone cerco sempre di cogliere da ognuno la positività di quello che può dare, quindi questo io ritengo sia comunque un pregio nelle relazioni, non solo per la vita politica ma anche nelle relazioni quotidiane, insomma. E l'altro pregio è quello di aiutare sempre le persone in difficoltà. Ecco, questo è. La tua storia ce lo insegna. Sì, infatti, ho avuto anche. Prima, insomma, ha aiutato persone con serie difficoltà, non banali, insomma, non ho trovato il primo scappato di casa, insomma, situazioni. E in questo contesto io cerco sempre di essere di parola, anche se e di avere fiducia nelle persone, no? Anche se questo da parte di qualcuno dice tu spesso hai troppa fiducia, quindi può essere anche un difetto, cioè credere troppo alla parola che, però io dico
per me è un pregio questa cosa, per altri viene riconosciuto come un difetto, cioè qualcuno mi rimarca, Credulone. sì, mi rimarca questa cosa e io gli dico guarda che io sono così perché può anche essere un difetto e non lo nego, però io mi atteso con le persone in modo fiducioso, insomma mi rapporto sempre e mi aspetto altrettanto dall'altra parte, no? Però a volte so che può diventare un difetto. L'altra cosa è che sono sempre molto diretto e allora questo a volte può urtare la sensibilità. Certo, questo può diventare un difetto. Sì, può diventare un difetto e può urtare la sensibilità di qualcuno. Però anche questo, dico, può essere anche un pregio, cioè nel senso che è inutile far vedere una cosa che non è, no? O girarci attorno alle cose. Ci vuole anche sincerità, no? Ecco, quindi può essere un difetto quello di andare diretto. Può anche essere Sì, un dipende pregio. anche molto dall'intelligenza di chi recepisce il Ecco, messaggio. questo insomma sul fronte dei difetti e dei Ok, perfetto. E ecco, invece, tornando, diciamo, più alla concezione un attimo politica, due parole su come hai selezionato la tua squadra. Allora, su questo fronte le cose sono, diciamo, prioritariamente che ho condiviso poi anche con il gruppo, perché dico sempre, non vale un uomo solo al comando, no? Vale la squadra e anzi io nella squadra sono ben contento, direi che è necessario che molti ne sappiano più di me nei loro settori di competenza e allora la squadra cresce, no? Perché non posso sapere tutto io, chiaro, no? Certo. E quindi l'obiettivo era di avere una squadra che avesse delle competenze da mettere in campo, che non sono solo competenze di natura tecnico-amministrativa, ma anche delle competenze di ambito, di settore, competenze su come si lavora nel volontariato. Adesso so che qui parlo magari a qualcuno che ha un genitore che lavora anche nel volontariato, ma anche abbiamo, come avete visto nella nostra lista, abbiamo dentro dei professionisti, abbiamo dentro degli artigiani, abbiamo dentro dei pensionati, degli studenti, cioè perché è importante avere tutte le componenti di come è composta la nostra società poi, ecco. E questo era un aspetto su cui ci siamo concentrati nel costruire la squadra. L'altro sul quale io personalmente ho piantato un paletto è quello di avere la parità di genere, cioè su 16 candidati avere 8 donne e 8 uomini. So che ho scontentato qualcuno in questo, però è uno degli obiettivi che ho detto a tutta la squadra, vogliamo arrivare a questo, no? Perché secondo me questo è un segnale per chi lo vuol cogliere in una certa direzione, insomma, perché abbiamo bisogno ancora di fare molti passi avanti sul fronte della parità di genere. Ma sì. Beh, comunque, lei di fatto ha detto, replico quello che è la società nella mia squadra, quindi una squadra eterogenea, composta al 50% tra uomini e donne, con competenze eterogenee, età diverse, quindi sì, molto lineare. Obiettivo primario quando sarà e se sarà eletto sindaco. Obiettivo primario. Allora, qui ci sono principe. Allora, ci sono sicuramente delle cose da fare per questo territorio, no? L'obiettivo principe, da cui poi derivano tutti gli altri obiettivi, è quello di portare a casa risorse per la nostra amministrazione. Cioè, noi non possiamo continuare a gravare sull'IRPEF dei nostri cittadini e basta come entrate, quindi dobbiamo andare a pescare le risorse laddove ci sono. Bando PNR è passato, non siamo riusciti a portare a casa in questo comune risorse su questo, ma bisogna andare comunque a pescare risorse per tutti gli interventi che si vogliono fare. Comunque questa è la premessa e il cappello su cui poi costruire, diciamo così. Allora, se possibile, perché poi le norme non ce lo consentano, noi vorremmo anche bloccare il progetto di edificazione del parco urbano.
chiaro che questo è stato approvato dalla precedente amministrazione e lì ci sarà da lavorare col privato se ha una sensibilità per lavorarci, insomma, su questa cosa qua. E questa è sicuramente. Dopo, completare il lavoro della scuola media, cioè la scuola media è un progetto che deve essere completato, quindi questa è una priorità, qualsiasi sia l'amministrazione che va avanti, no? Perché c'è una perizia in ballo da 1 milione di euro che non è ancora stata coperta e quindi la ditta ha abbandonato il cantiere, e quindi direi che questa è una priorità assoluta. Ecco perché le risorse servono, no? E quindi completare era un progetto che era partito con noi, quindi nel 2018 avevamo avuto i finanziamenti e quindi questa è sicuramente una priorità delle cose da fare, ma anche per esempio mettere in sicurezza sismica le altre scuole, la parte vecchia della scuola di qui di Paderno e la Gastaldo, al di là del futuro che avrà o meno, però avere gli edifici pubblici in sicurezza sismica mi pare una priorità. C'erano già finanziamenti per questo, voi sapete che, o se i cittadini non lo sanno, questa amministrazione ha perso 1.250.000 euro di fondi che erano già stati acquisiti perché non ha mandato avanti alcuni progetti. Dopo chiaramente mandare avanti, se non è già stato avviato, la pista ciclabile di via Camalò, sulla quale noi abbiamo votato a favore lo scorso giugno perché c'era un finanziamento di 350.000 euro da parte della regione più altri 350.000 euro di mutuo. Adesso a febbraio l'attuale amministrazione è arrivata in consiglio comunale dicendo che ha perso il contributo di 350.000 euro dalla regione perché non aveva mandato avanti in tempo il progetto e ha aperto un altro mutuo di 350.000 euro. Quindi è un ulteriore debito del comune, ma se il progetto è avviato dovrà andare avanti, insomma, in ogni caso. Quindi io non sono per dire quello che ha avviato la precedente amministrazione non sa da fare, anzi mi aspetto che ci siano altri progetti nel cassetto, no? Da poter portare avanti. Quindi questo è serietà nella gestione della cosa pubblica, insomma. E anche per dare continuità alle diverse amministrazioni senza mettersi questo tra le mose. Al di là della bandiera politica o sì, certo. ideale, insomma. Un'altra cosa che è ferma lì, un buco che è fermo lì da 10-11 anni, ormai ex tennis, ex piscina, no? Allora anche quella è una che noi abbiamo a cuore. Insomma, io so che è stato depositato un project finance, io spero che sia buono, che vada avanti, che abbia gambe, perché ce n'era già uno pronto nel 2019 e l'attuale amministrazione ha ritenuto di abbandonarlo, no? Ma io se c'è ritengo di portarlo avanti, no? Non si può buttare via tutto se c'è materia su cui ci si può lavorare. Ecco, queste sono. E poi e questo sulle opere, avviare per esempio, che avevamo già avviato il progetto della rotatoria di Sant'Antonio, che non è più andato avanti, è rimasto fermo lì al palo per 5 anni, quindi anche quello è un progetto che già era stato condiviso con la provincia a suo tempo, no? E quindi questo è sicuramente una cosa da portare avanti. E poi per quanto riguarda, tornando a noi, aiutare per esempio le famiglie con figli piccoli, no? Che vanno alla scuola materna o che vanno al nido, cioè aiutare le famiglie che hanno figli piccoli per le rette che devono pagare. Questa è un'altra priorità che sicuramente va affrontata. E poi uno sportello, aprire uno sportello per le pari opportunità, in cui non solo le donne ma anche le persone in difficoltà possono trovare un punto di accoglienza per il loro futuro. Poi è stata persa l'occasione per la casa di comunità con i fondi PNR, ma su questo fronte ne parlavo anche col dirigente Benazzi dell'ULSS e qualcosa bisognerà pur fare, no? Anche sul nostro territorio. Quindi se non si chiamerà casa di comunità si chiamerà qualcos'altro, ma quindi in accordo con i medici dell'UTAP, l'ULSS e i privati bisognerà portare sul territorio un servizio che risponda anche ai bisogni di molti anziani, insomma, le esigenze, insomma, di un certo. che comunque si sta per così rinvecchiando, perché insomma purtroppo il trend italiano è quello che è il nostro, da noi non ci discostiamo dal trend italiano. Sì, diciamo l'ultima domanda si riferisce appunto al nostro comune, perché appunto lei corre per essere sindaco di Ponzano e quindi
Ponzano è il comune che amiamo, e se lei ci dice appunto cos'ha secondo lei Ponzano rispetto ad altri comuni in più, qual è, non so, la sua particolarità, peculiarità, la bellezza. Cosa porterebbe una persona a venire a stare a Ponzano rispetto ad altri comuni? Allora, io ogni tanto ho degli amici che vengono a trovarsi a Ponzano, no? E dico, ma che paese è? Cos'è? Dico, è un paese di periferia del capoluogo, no? Quindi adesso, senza andare a fare un confronto con gli altri paesi di periferia, ma ritengo insomma che Ponzano abbia delle cose che vale la pena per viverci, no? Per esempio, è sicuramente un paese in cui ci sono degli spazi verdi. Abbiamo ancora una zona a nord della Postumia che è una zona prevalentemente agricola, non solo a nord, un po' anche, in parte anche a sud, e quindi abbiamo un torrente Giavera che è un ambito naturalistico, al di là della visione che uno può avere, insomma, che comunque so che ci sono spesso persone che vanno a passeggiare lungo il Giavra, soprattutto nella parte bassa, insomma, quindi da quelle parti di Ponzano. E poi è servito anche dagli autobus, quindi una certa comodità anche per raggiungere la città. Ecco, quello che manca è un completamento delle piste ciclopedonali, e quindi anche questo è uno dei punti, delle cose da fare. Prima mi chiedevate cosa c'è da fare. C'è da completare la viabilità ciclopedonale che metta in raccordo non solo le 3 frazioni con i servizi del territorio, le scuole, le banche, le poste, il comune, eccetera, ma anche con la città di Treviso. Quindi Sì, infatti, da parte là di San Pelaio. Quindi anche questa è un po', però dico, chi viene a abitare, e poi abbiamo le ville venete, no? Ponzano, città delle ville, no? Abbiamo ben 11 ville venete. Quando io dico che a Ponzano, io ho degli amici in tutta Italia, no? Quindi conosco in tutte le province. Guarda che il mio comune nel suo piccolo ha 11 ville venete. 11 ville venete, sì, ha 11 ville venete, oltre a alcune case padronali, eccetera. E quindi anche questa è una ricchezza. E poi abbiamo una bella raccolta di macchine fotografiche che tutti ci invidiano. Io spero che voi le abbiate viste. Quando ero assessore alla cultura abbiamo portato anche dei pullman di turisti a vedere questa collezione di macchine, insomma, quindi da promuovere ne abbiamo. E poi sul sociale abbiamo una cosa che magari non tutti sanno, neanche i nostri concittadini. Abbiamo una dispensa solidale. Abbiamo una dispensa solidale che abbiamo messo in piedi grazie alla disponibilità del Granello di Senape, che è una comunità che è a Ponzano, e che vede la collaborazione dei servizi sociali del comune, delle 3 parrocchie e di alcune associazioni del territorio che danno una mano per la gestione di questo. E guardate che questa è una risorsa per le nostre famiglie in difficoltà, perché attualmente mi pare che circa un 35-40 famiglie vanno settimanalmente, e anche famiglie con bambini piccoli vanno settimanalmente a questa dispensa solidale, e c'è anche un'azione con i servizi sociali. Io penso che questa sia un bellissimo investimento che il nostro territorio ha fatto sul sociale, e quando anche racconto in giro per l'Italia che abbiamo questa cosa, dicono: ma la gestiscono gli altri? No, la gestiscono le nostre associazioni, la gestisce il nostro comune, la gestisce le nostre parrocchie, che ogni prima domenica del mese raccolgono viveri nelle 3 parrocchie. E diciamo, poi ci sono le associazioni, una bella cosa, no? Il palio che altri non hanno, con le loro contrade, no? Io faccio parte di una contrada, ecco, per esempio la mia contrada, di cui non faccio il nome, posso fare il cognome, per esempio, è una delle associazioni che dà una mano alla dispensa solidale, quindi questo, le contrade, e sicuramente poi tutte le altre associazioni che lavorano sul territorio, che secondo me devono fare un passetto avanti rispetto alla collaborazione, no? Perché non può esserci che abbiamo tante sovrapposizioni di eventi, e soprattutto in alcuni settori delle sagre, no? Che mettono un po' in difficoltà l'una o l'altra. Quindi va fatto un calendario annuale per queste cose e condiviso con le associazioni, no? Perché poi ognuno guarda la sua specificità. Però insomma bisognerà lavorare assieme su questo fronte qua.
Quindi ne abbiamo tante cose Sì. interessanti. Allora, adesso che siamo alle battute finali, ci stacchiamo un attimo dalla parte più, come posso dire, Intellettuale, più Sì. locale, ma cioè, più inerente diciamo, alle elezioni ci saranno tra un mesetto. istituzionali, passiamo alla parte un po' più ludica. E beh, lei si può sentire libero di dire quello che vuole, ma contrari ti fate il palio. Non ha detto il nome prima, Eh. cioè, prima Scusa, la domanda, è in territorio neutro. ripeti la domanda. Contrada ti fate il palio. Io faccio parte della contrada Croce Cautorta, quindi Bene. non posso negare di far parte di No, questa infatti. e tifo per questa. No, vabbè, Giusto così, ad esempio, giusto io faccio così. parte del centro, ma sono presidente del Borgoruga e tifoso del Borgoruga, per cui ci può essere anche la sorpresa dietro. Ma comunque va bene. Dopo, in realtà, è bello quando vedere tutte che partecipano. No? La cosa bella è che ognuno appunto partecipa con la sua contrada e ci sia anche Ecco. una sana rivalità. Certo. E domande che noi facciamo a tutti i nostri ospiti, che è la domanda principe del nostro podcast, è la domanda quinta superiore. La domanda quinta superiore fa riferimento a un evento successo a un nostro contradaiolo che aveva ecceduto con l'utilizzo di alcolici, per cui si è reso diciamo protagonista di alcune situazioni ilari. E noi ovviamente non vogliamo incentivare l'utilizzo, sì, esatto, in modo l'abuso di alcol. Però se lei mi è capitato di trovarsi in questa situazione. Alle superiori non tanto, perché non avevo tempo, dovevo lavorare e studiare, però magari all'università qualche goliardata l'abbiamo fatta, no? E quindi me ne vengono in mente due. Una quando col nostro professore di selvicoltura ci ha portato al Bosco della Mesola e dopo siamo andati a finire tutti in spiaggia, ovviamente senza costume, quindi tutti si sono levato tutto e abbiamo fatto sparire alcune mutande di qualche compagno che non usciva più dall'acqua. Ecco, che è rimasto congelato. E un'altra goliardata quando eravamo all'università, sempre su a Bressanone, che abbiamo preso uno dei nostri professori, l'abbiamo buttato dentro una fontana e il professore ha bocciato tutti oltre che denunciato. Quindi va bene, dai. Ultima domanda, chi vince le elezioni? Questo dipende da voi. Va bene. Da noi Borgoruga, da tutti voi che ascoltate questo podcast e anche da tutti voi qua presenti. Grazie mille. Noi ci abbiamo messo la nostra parte, adesso sta ai cittadini fare le loro scelte. Bene. Grazie ancora a voi di questa ospitalità. Grazie Renzo. Abbiamo avuto Renzo Trevisin, candidato sindaco. Sapete che potete trovare la puntata sia su Spotify che su YouTube e appunto in bocca al lupo alle elezioni. Grazie. E ci vediamo. Ok. Grazie Renzo. Grazie mille. Ciao.